Un quadricottero ha registrato le voci dei bambini. Siamo ora al campo di Insirat. Eri un giovane stato martirizzato. È andato a scuola per vedere cos'era quel suono. Quando arrivò sentì delle voci. A metà aprile siamo stati informati che i quadricotteri israeliani emettevano suoni bizzarri, inclusi suoni di bambini o urla di donne. Sono andato personalmente a Insirat e ho intervistato diversi palestinesi separatamente e le testimonianze erano quasi identiche. I quadricotteri per 2 notti consecutive, il 14 e il 15, credo di aprile, emettevano suoni di bambini, suonavano suoni di donne che urlavano. I quadricotteri apparentemente emettevano questi suoni solo per attirare i cittadini fuori dalle loro case e trovare qualcuno da sparare. E questo è stato confermato, in realtà, dai rapporti che abbiamo seguito negli ospedali. Ci sono stati casi di persone che si sono ferite da questi quadricotteri dopo essere uscite per capire qual era il suono, per cercare di aiutare. L'una di notte abbiamo sentito una donna urlare in mezzo alla strada. Mi hanno seguito Najdaima, Najdaima. Il suono veniva dalla porta principale. Era un quadricottero, uno dei 4. È uscito dalla tenda urlando la stessa cosa. Abbiamo sentito il suono. Wans al-Shrur era nella zona e gli hanno sparato in testa. Non possiamo fare niente. Ci arriveremo. Se dovremo, ci arriveremo. Non faremo niente, non faremo niente. Siamo seduti nelle nostre case a divertirci. È tutto qui.